Musica Effettivamente le cose le ho fatte un sacco ho aperto un canale youtube 4 anni fa che è stato molto seguito ho scritto un libro, sto in radio, radio dj ecco quella lì è un'altra cosa importante ho fatto cinema, ho fatto tv ho fatto un po' troppe cose, è vero però di base ho fatto tutte le cose che mi sentivo di fare quindi è una cosa che consiglio in generale se vi va di fare una cosa fatela il problema è quando ve la fanno fare non vi va ecco quello non lo fate però il resto fatelo Musica La mia canzone che ricorda la felicità è Everybody's changing the king Everybody's changing and I don't feel the same Everybody's changing and I don't feel the same Sorry No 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 Grazie a tutti.